Si è il Teatro La Gioventù, ci conosci? Facciamo un momento di altre cose Cioè io ti con una firma per non chiudere male E se ci facciamo una foto con chi? Ma chi? Ma chi? Ma chi la mandiamo? Eh, a Renzi è già firmato La mandiamo a Silvato, al Presidente della Regione Europea Va bene, grazie mille, grazie mille Ci facciamo una foto di tutti Vai, chi fa la foto, chi fa la foto Dani, fai una foto Vai, vai, vai L'ingabbiamo tutti Senti, va Senti, va Questa storia Ce l'hai fatta, dai Ce l'hai fatta, dai Facciamo la foto, sì La fatta, dai Eh Lo fatemi Noi siamo tutti innamorati E sposti del piatto Come il Pani quando hai fatto il nemico in piatto Siamo tutti innamorati del piatto così Tutti davanti Grazie Buona giornata Grazie, Claudio Grazie Grazie Grazie